Ha ragione Luciano Spalletti, quest'oggi per il Napoli è Natale. Ieri il tecnico in conferenza stampa ha affermato di sentirsi come alla vigilia delle feste natalizie, in attesa del regalo che chiaramente spera possano fargli da un lato i suoi calciatori e dall'altro tutto l'ambiente partenopeo. Va notato purtroppo che questa sera all'Ibrox Stadium non ci sarà una rappresentanza del pubblico partenopeo, un misfatto, un inghippo, chiamiamolo così, causato da quelli che sono i funerali della regina Elisabetta ha costretto l'UEFA e quindi impedito ai tifosi del Napoli di assistere alla gara questa sera da quello che è uno splendido impianto, uno dei pericoli più grandi, più importanti che dovrà affrontare il Napoli questa sera è proprio l'Ibrox. Abbiamo parlato con chi ci ha giocato, con gli italiani che hanno scritto la storia dei Ranger negli ultimi giorni e abbiamo capito che uno dei nemici da battere questa sera sarà proprio l'impianto della città di Glasgow. Quest'oggi versione smart di Calcio Napoli 24 Live, saremo in diretta fino alle 13 sul 79 del digitale terrestre, su YouTube ed è lì che chiaramente ci aspettiamo di leggere i vostri messaggi, le vostre domande, le vostre opinioni, le leggeremo qui in diretta. C'è sempre ovviamente il nostro Emanuele Bernardo in cabina di regia e al coordinamento giornalistico ed è grazie a lui che vi mostreremo, oltre ad un sunto di quelle che sono state le conferenze stampa di ieri. Ha parlato Spalletti e vi ho già dato un'anticipazione, ha parlato Frank Zambo Anghissà, la rappresentanza dei Ranger di Glasgow. Ci collegheremo dalle 12:30 in poi anche con i nostri inviati Claudio Russo e Manuel Guardasole. In questo momento sono a Glasgow per raccogliere le ultime di formazione in vista della partita di questa sera. Qualche suggerimento Luciano Spalletti l'ha dato e quindi andiamo con ordine, partiamo dalle parole del tecnico toscano. Il mattino qua. Spalletti, buonasera. Quanto è cambiato la preparazione a questa partita dopo che avete saputo del posticipo? E le chiedo come battuta, Laurentiis già iniziato a giocare, chi gioca, il suo giochino l'ha già iniziato a fare, chi gioca, chi non gioca domani? Allora, è cambiato nel senso che avevamo a disposizione un allenamento in più che per questa partita è tanta roba. E avere la possibilità di vedere anche chi aveva giocato, come aveva smaltito quelle fatiche della partita con lo Spezia. E poi è sempre lo stesso discorso di farsi trovare pronti in un grande stadio come questo qui, in uno stadio che ha la storia di questo club, di quello che sarà il clima della partita. Passa tutto da lì. Il fatto di avere un giorno in più ti permette di cominciare a pensarci un pochettino in anticipo a quello che può essere la formazione. Quando sei così risicato con le tempistiche devi aspettare fino all'ultimo momento perché ci sono sempre cose in evoluzione. In questo caso ho avuto qualche ora in più per pensarci. Repubblica. Buonasera a lei. Che tipo di partita si aspetta domani, anche considerando il fatto che voi un giorno di riposo in più l'avete avuto, loro non hanno giocato il campionato, quindi saranno molto più riposati? Qui il tipo di partita che ci si aspetta, da un punto di vista fisico, loro hanno avuto di più di vantaggi, non è chiaro. Però poi per un evento così importante sono cose che possono starci. Anzi, facciamo le più sentite condoglianze a quello che è successo a tutta la famiglia e a tutta la nazione. Non è che si abbia molte alternative poi quando si viene a giocare queste partite qui, in questi stadi qui. La partita sarà quella lì per forza. Loro riescono a loro pubblico, loro città, loro storia dei Rangers, riescono a trasferire tutto dentro i 90 minuti delle partite. È lì che ricevi
la botta di tutte quelle cose messe insieme nello scorrimento della partita, e che devi essere bravo a saper reagire dentro quella pressione emotiva, quella pressione vocale, quella pressione fisica, perché saranno tante cose tutte insieme che ti vengono addosso, ecco. Però ormai li conosco abbastanza bene i nostri calciatori, e ho visto tanti segnali positivi da un punto di vista di ricerca, da un punto di vista di essere disponibili a esercitare o a mettere in mostra quelle che sono le loro qualità in qualsiasi contesto. Li vedo molto più sicuri, molto più convinti, molto più tranquilli di poter andare a giocarsi la partita, anche non in una situazione di questo genere qui. Secondo te, quando hai visto il girone, cosa hai pensato delle squadre dentro del girone? Che fosse un girone per i sentimentali del calcio, del football, perché ci sono squadre storiche, club storici dentro, e che siccome queste competizioni non capita spesso di viverle e di giocarci dentro, essere quelli che andavano poi anche in degli stadi di questo livello, che avevano questo blasone, questa storia, doveva essere un vantaggio in più, una felicità in più, ecco. Ho pensato questo. Recentemente i Rangers sta soffrendo un po', hanno perso le ultime 2 partite. Che tipo di reazione ti aspetti dal punto di vista dei giocatori? I giocatori dei Rangers. I Rangers. E loro subiscono questa differenza da quando giocano in casa a quando giocano fuori, perché come si diceva prima, il clima che si trova dentro questo stadio qui, o questo tipo di stadio di blasone storico di questi club, diventa una spinta, diventa una forza di energia superiore. Leggevo l'intervista di alcuni calciatori che hanno giocato nei Rangers in passato, e tutti dicono che di fronte al loro pubblico in questo stadio è impossibile non avere reazioni superiori a quelle che sono la media, a quella che è la normalità, ecco. E quindi mi aspetto una reazione superiore alle aspettative di una partita normale. Da un punto di vista non tattico, ambientale, non so se è d'accordo, può somigliare un po' alla partita di Firenze, ambiente ostile, qua forse ancora più mortificante, che corrisponde a una buona prestazione ma non alla migliore della sua squadra. Ecco, se il paragone regge da quel punto di vista, quali sono le cose da migliorare? Un atteggiamento, poi tatticamente le situazioni saranno diverse. Come atteggiamento, noi abbiamo giocato in degli stadi, abbiamo fatto delle partite anche l'anno precedente dove si poteva trovare questa pressione numerica da un punto di vista di differenze di tifosi sugli spalti, e da un punto di vista diciamo di passione esercitata durante il match dai tifosi avversari, che si percepiva, si sentiva durante la partita. Però poi i calciatori hanno ricercato ugualmente le loro qualità di fare la loro partita. Noi sappiamo che quando si viene a giocare su questi campi non è che tu la possa mettere sullo stesso piano per vincere la partita.
se noi andiamo a usare le stesse caratteristiche che hanno loro, le stesse armi che hanno loro, la perdiamo, perché in quello loro sono bravissimi. Il clima sarà questo qui, la foga sarà quella, la velocità dell'attacco, difendo, riparto, ricompongo e ti do l'ultimo assalto, sarà quella lì, lo sappiamo. Per cui c'è solo un modo per modellare questo tipo di vampate o di sciagattoni dentro la partita, che è quello di tenere palla e di dire ora si fa quello che voglio io, perché se no diventa difficile, ecco. Se noi pensiamo ogni volta che riconquistiamo palla di randellarla e poi di essere pronti alla volta successiva e così via per l'arco dei 90 minuti, diventa difficile. Riconquistiamo palla e ora la metto per terra e ora comincio io. Vediamo se sei bravo anche tu a fare la disponibilità che ci vuole in questo tipo di calcio qui, ecco. Buonasera a te. Visto che ha avuto più tempo di preparare la formazione, ci ha detto, è Simeone l'uomo giusto per questo tipo di battaglie? E al di là, se vuole dirmelo o no, non importa, mi interessa più capire cosa sta insegnando questo ragazzo per fare quello step successivo da un buon attaccante a un grande centravanti. Ma prima parlavo con Capello e Costa Curta, anche loro avevano la stessa curiosità, anzi Capello ha detto, dice, tutti vanno a cercare la punta più fisica, ora nelle squadre più toste tu hai fatto giocare quello più tecnico, sempre cioè in Manchester City aveva tutti questi falsi 9, poi è andata a prendere la punta fisica. Noi abbiamo quella partita lì, dove abbiamo la partita con lo Spezia, che probabilmente io pensavo da un punto di vista mio di poterla gestire meglio nella loro metà campo, poi loro sono stati bravi a renderci la vita più difficile e nello stretto della loro metà campo, della tre quarti, era più uno che sa palleggiare e poi ogni tanto ti scompare, ogni tanto ti riappare, ogni tanto va di là, ogni tanto viene di qua, e Raspa a fare questo è bravissimo, oltre che poi essere presente da un punto di vista di movimento, perché ha fatto di corsa a Raspadore, ha fatto più di alcuni miei centrocampisti dentro la partita, per cui ha fatto quello che mi aspettavo. Ora domani probabilmente ci vogliono cose un pochettino differenti per quella che sarà la partita qui, ecco, ci devo pensare bene, però è una cosa normale fare anche altri pensieri e non si perde niente né con quello né con quell'altro. Magari con Giovanni si riesce a attaccare qualche volta di più la profondità, perché fa quello di mestiere lui, gli garba andare a vedere cosa c'è di là alla linea difensiva. Se la linea difensiva è dietro la porta, lui va oltre va oltre la tribuna a vedere che roba trova, ecco. E lui è un calciatore forte, anzi fortissimo, perché ha questo entusiasmo, ha questa voglia di andare a chiappare tutto quello che passa, sia come notizie che gli vengono date, sia come scorrimento di partita. E quando ci sono quei calciatori lì diventa abbastanza naturale che poi facciano quel passo in avanti a diventare dei campioncini, oltre che a rimanere buoni calciatori. È sempre la disponibilità che mettono nel fare le cose, ecco. Lui è entrato 2 o 3 volte dalla panchina e quando ti viene vicino che gli vuoi dire le cose, fammi giocare, non me le dire, perché così sfrutta anche quei 30 secondi lì e allora lì diventa più facile tutto, ecco. Sì, salve mister. Quella di domani sarà la 6ª partita in poco più di 15 giorni. È un dato che
sta tenendo conto per le scelte, quindi ci potrebbero essere delle novità nella formazione tenendo conto di questo particolare? Non lo so, dipende dalla formazione, lei come l'ha pensata. Ci possono essere delle novità in base a quello che è il suo pensiero della formazione, non lo so, dipende che tipo di formazione ha pensato. Le partite sono ancora poche, anche se così ravvicinate, ma noi siamo stati fortunati perché poi qualche calciatore in più l'abbiamo usato, quelli che abbiamo usato si sono fatti trovare pronti e ci hanno dato contributo da un punto di vista di gioco e ci hanno tolto da un punto di vista di minutaggio di quelli che avevamo intenzione di usare di più, per cui siamo a posto, ecco. E poi ora, se dopo essere partiti da poche gare così si comincia già a sentire la fatica e quando un calciatore gioca tutta una partita, quello che può veramente rimanere come acidità e che dà veramente fastidio sono gli ultimi 20 minuti, come abbiamo detto l'altra volta, perché sono quelli che se giochi sul tossico poi ti rimangono delle scorie, ma noi bene o male abbiamo cambiato tanto e poi abbiamo la sicurezza e la convinzione che questo tipo di partite qui diano qualcosa di più a tutti. Prima Sky ho detto, per me oggi è come essere la vigilia di Natale, domani vado a scartare i regali sotto l'albero da come sono felice di essere a giocare queste partite qui e dipenderà poi. Dice, che vuol dire, che tipo di regalo hai ricevuto? E di solito i bambini quando poi si sono comportati bene i genitori gli fanno un regalo più bello, ecco, è quello lì un po' il fatto che questa è una competizione che ti rende talmente felice, insomma, che si vanno a eliminare tante cose che ti sono successe o che ti potrebbero creare problemi per giocarla, ecco. Poteva essere Natale anche per molti tifosi del Napoli che volevano essere presenti. Alcuni ci saranno comunque almeno una cinquantina fuori a respirare la vostra stessa aria. Sarebbe bello un suo messaggio a tutti loro perché sono rimasti molto delusi ovviamente. E quella è la vera penalità che noi abbiamo durante la partita. Non poter fare il turnover con i nostri tifosi perché domani non ci saranno e che però poi si avrà la possibilità di vederli attraverso le telecamere tutti appesi al televisore perché saranno tutti lì, saranno giondoloni al televisore per poter entrare dentro, per essere al fianco dei suoi idoli, dei nostri calciatori e lo percepiamo questo discorso qui, come abbiamo detto più volte. Però averne avuto un numero corretto come erano per quella che era la dimensione della trasferta ci avrebbe dato una mano, ma sappiamo poi che loro ci guardano e che loro ci guarderanno e che loro saranno lì a soffiare dalla parte giusta, a spingere dalla parte giusta e noi avvertiremo questa loro forza, questa loro qualità. Erano queste le parole di Luciano Spalletti, il tecnico del Napoli. Mi sono piaciute davvero quando parla di un regalo da scartare in vista della vigilia di Natale e vediamo lì nei pressi a questo punto dell'albero di Natale se c'è qualcosa già preparato, se si intravede, se si può scorgere qualcosina, grazie ovviamente al nostro Emanuele Bernardo che sta settando il tutto ed ecco il regalo principalmente per il pubblico femminile, Manuel Guardasole. Ciao Manuel, buongiorno. Buongiorno a voi, anzi dovrei dire good morning. Il nostro Manuel, International Manuel,
E allora, chiaramente in italiano però, non in inglese, se puoi raccontarci un po' le ultime da Glasgow, anche qualcosa che avete visto della città. Abbiamo apprezzato sui social, su CN24, quella che è stata una sorta di cartolina, la visita dell'Ibrox, quindi in termini introduttivi, Manuel, se puoi raccontarci anche Glasgow dal punto di vista calcistico e non. Ma guarda, sicuramente c'è molta attenzione e interesse, soprattutto negli ultimi anni, dopo che il club è risalito nella massima competizione, ha partecipato alla Champions, all'Europa League degli ultimi anni, insomma è tornato l'amore verso questo club, si sente in città quando ci vedono, sai, o col pass o con qualsiasi altra cosa che ci leghi a questo sport, al nostro lavoro, ci viene sempre chiesta qualcosina e c'è un certo calore intorno alla squadra. Poi chiedevi della città, la città, il centro è molto interessante, pregno di storia, tante piazze principali dove davvero poi ci sono anche tanti emigrati, ci sono italiani, abbiamo incontrato tante persone sia del posto che da anni ormai vivono a Glasgow. Perché si dice Glasgow? Almeno per la pronuncia di qui ci hanno detto che si dice Glasgow e quindi ci atteniamo alla loro pronuncia. Per quanto riguarda invece lo stadio, ieri abbiamo fatto un tour dell'Ibrox, su YouTube trovate tutte le immagini, credo che siamo stati esaustivi, anche ci siamo divertiti ad utilizzare quello spazio che l'UEFA ci concede per mostrarvi innanzitutto lo stadio dal terreno di gioco, il tunnel degli spogliatoi, siamo stati sulle panchine. La curiosità è che Spalletti e gli azzurri avranno praticamente ad 1 centimetro i tifosi del Rangers, perché di fatto l'ultima fila di posti è allo stesso livello della panchina, li separa soltanto un plexiglass. Lo stadio, e concludo così il racconto di quella che è stata la giornata di ieri e dello stadio, Vincenzo, prima di andare via gli ultras dei Rangers stavano preparando la coreografia in quella che è la curva alla sinistra dei teleschermi che stasera mostreranno il match anche in diretta TV. In quella curva si prepara la bandiera del Regno Unito per celebrare appunto ancora una volta in memoria della regina Elisabetta. C'era stata, e questa è una notizia che vi diamo e che danno i quotidiani, qui stamattina abbiamo fatto un po' di rassegna come sempre, c'era stata la richiesta da parte dei Rangers di avere la possibilità prima del match, oltre al minuto di silenzio, anticipato questo minuto di silenzio dall'inno God Save the King e non più The Queen, richiesta respinta dall'UEFA a tutti i club inglesi che partecipano alle competizioni europee. C'è un contenzioso in atto perché pare che i Rangers vogliano comunque suonare God Save the King. Vedremo cosa accadrà e quale sarà la reazione dell'UEFA. Ieri Luciano Spalletti qualcosa si è lasciato sfuggire, soprattutto quando ha parlato delle caratteristiche dei singoli, ha detto delle cose molto precise sul Ciolito, su Giovanni Simeone, e allora ti chiedo, riassumendo le parole di Spalletti, anche di dirci le ultime di formazione in vista di questa sera. Sì, di fatto ha parlato di Raspadori molto bene, dicendo che per caratteristiche era stato scelto contro lo Spezia e per caratteristiche sarà scelto Simeone, che ne ha diverse da Raspa, ed è uno che va più alle spalle della difesa, è questo che ha sottolineato Luciano Spalletti, è uno che ha fame, che preferisce non ascoltare 30 secondi di indicazioni tattiche ma di giocarli quei 30 secondi, e quindi Simeone si candida assolutamente ad un posto da titolare. Non ci sono grossi dubbi, non mi aspetto tanto turnover perché Spalletti ha parlato di partita praticamente decisiva la notte della vigilia di Natale, l'abbiamo raccontato prima e lo stavi raccontando anche tu bene prima. In questa notte da scartare ci saranno sicuramente Zielinski, Lobotka e Anguissa, che in questo momento sono imprescindibili perché gli permettono di fare un 4-3-3 che può diventare 4-2-3-1, a completare il reparto offensivo invece Kvara e Politano. In difesa l'unico dubbio che ci teniamo da sciogliere è Olivera Mario Rui, con Kim Rachmani e Di Lorenzo, Meret tra i pali. Sembra favorito Olivera, vediamo. Ti do anche quella dei Rangers perché c'è qualche novità di questa mattina. Perfetto. Vado? Sì. Allora, in attacco il dubbio vero
è Colak Morelos. Fino a ieri tutti i colleghi di Glasgow ci dicevano che avrebbe giocato Colak, in realtà pare che Van Bronckhorst provi a sorprendere e a mischiare le carte schierando dal primo minuto Morelos. Tillman è un uomo molto pericoloso che gioca, per capirci, nel ruolo di Politano, dall'altro lato Kent, a centrocampo Davis e Lundstram, a completare il reparto c'è Camara che è un po' lo Zielinski dei Rangers, non per caratteristiche ma perché gli permette di giocare a 3 e di far diventare la formazione un po' più offensiva con una sorta di 4-2-3-1, alzandosi nel ruolo di mezza punta, trequartista, insomma quel ruolo lì. Tavernei sfiderà Kvaratskhelia sulla fascia sinistra del Napoli, destra chiaramente dei Rangers, non c'è Ben Davis e quindi il terzino sinistro è Barisic, i centrali goals on sense, con McGregor che a 37 passa anni sarà a difendere la porta. Lui che è tornato, lui che è un veterano vero, lui che è quello con più esperienza e con più presenze in Champions League. Vedremo anche quella che sarà la prestazione del portiere che ritorna, e oggi tutti i quotidiani ne parlavano, torna fra i pali e affronterà il Napoli. Io vorrei chiedere ai nostri telespettatori quale TV e sito vi può garantire una copertura di tale precisione e qualità su qualsiasi evento del Napoli. Grazie a Manuel Guardasole, dopo chiaramente ci risentiremo, so che sarete a margine del pranzo UEFA, quindi altre succose, ricche novità. A dopo Manuel. Sì Vincenzo, aggiungo soltanto che il pranzo UEFA si terrà alle 12 locali, quindi le vostre 13, farà una mezz'oretta praticamente. Noi ora scappiamo subito lì, che è a pochi metri da qui, l'Ibrox Stadium, e all'interno dell'Ibrox Stadium c'è un ristorante molto rinomato, molto amato dai tifosi qui, che si chiama Argyle, ed è proprio lì che si terrà il pranzo UEFA, quindi di fatto pranzo UEFA all'interno dello stadio. Casa e bottega verrebbe da dire. Grazie mille Manuel, a dopo. Esatto, a Grazie. dopo. Grazie a Manuel Guardasole, chiaramente complimenti anche al nostro regista Emanuele Bernardo, preciso e puntuale allo stesso modo. Ha parlato Luciano Spalletti, ma ha parlato anche Frank Zamboanghissà, lui che è un po' il veterano della Premier League, diciamo così, del calcio inglese, quindi andiamo a riascoltare anche quelle che sono state le parole di Frank Zamboanghissà, sempre in conferenza stampa. Possiamo cominciare con le domande per Anghissà. Le 21 TT Europa sarà una partita importante quella di domani sera. Quanto il rinvio ha influito su di voi e soprattutto dopo la bellissima prestazione con il Liverpool, contate di poter ripetere una prestazione del genere? The question, which was in Italian, but the question was about this is going to be your first time coming here and playing here, and what do you think about playing in this sort of tournament? Is it something you're really looking forward to, especially after the good start that you got off against 2 weeks ago against Liverpool? La risposta sì, sarà una partita molto difficile, però per essere preciso siamo qua per vincere, vogliamo vincere come la squadra e la famiglia che siamo. Per forza sarà difficile perché anche loro sono una brava squadra e non dimenticare che Rangers gioca a casa, dobbiamo essere focalizzati e dimenticare la partita contro il Liverpool, andiamo passo a passo, però non dimenticare anche i Rangers è una brava squadra. Radio Kiss Kiss. Salve Anghissà, quella con Liverpool è stata la sua prima partita in Champions ed è stata una delle più belle sicuramente che ha giocato qui a Napoli. Invece tra tutte quelle che ha giocato è stata tra le migliori della sua carriera? The question was that was your first game in the Champions League, last time against Liverpool, and it was also one of the greatest games that Napoli's ever had in the Champions League. La risposta sì, è stata la mia prima partita nella Champions, io sono molto contento perché abbiamo vinto, però la cosa più importante per noi è che la squadra ha vinto. Quando la squadra gioca bene, anch'io gioco bene, però continuiamo così, ma non dimenticare che la partita domani è contro i Rangers. Gazzetta dello Sport. Rispetto all'anno scorso, è cambiato qualcosa per te? Cioè ti vediamo più decisivo negli ultimi 20-30 metri?
l'assist del Kvaratskhelia a Roma, il gol particolarmente bello con Liverpool. Cosa è cambiato? È cambiato qualcosa in te, nel modo di giocare, per vederti più protagonista negli ultimi 20-30 metri? See, the question was what do you think has changed much about you? How have you changed in the last year, playing a lot more assists and obviously your goal against Liverpool? So how do you think you've changed? Per quanto riguarda l'anno scorso, io dovevo segnare di più, però io non credo di aver cambiato tanto. Io lavoro duro ogni giorno. Oggi mi sento più sicuro di me perché la squadra e il mister mi aiutano a cambiare un po'. Di nuovo io non ho cambiato molto, siamo gli stessi giocatori, io so che io posso segnare, però abbiamo anche gli attaccanti. Io voglio soltanto giocare bene e vincere è sempre la cosa più importante. Martino. Ciao Frank. Conosci l'atmosfera di questi stadi, il pubblico, la gente, il calore, il tifo, non ci sono barriere? Cosa non dovete fare come errore domani nella partita? The question was like about the winning team, do you because think, what do you we think have to about be the humble. atmosphere is going to be like here? There's not any Because this barriers team, around trust or me, anything Aston else, and it's Villa, going they to have be a a lot very, of very quality. full atmosphere And we tomorrow. come What do you feel here about that? to Is there anything win you this should game, not do to during win the this game game? we have to respect them. La risposta We have io to anche play, sono d'accordo, ho visto dei together, video, do i clip everything together, qua play like a e sono team. sicuro sarà And like this, un'atmosfera for me, incredibile. nothing can happen. Però siamo pronti. So we have to be È importante non sbagliare o pensare che humility siamo qui and solo per vincere, che go sarà just facile. Sì, lo sappiamo che anche loro è una grande squadra, però dobbiamo rispetterli, dobbiamo giocare come una squadra, dobbiamo giocare con rispetto perché non possiamo pensare che sarà una partita facile, tutto può succedere. It's a hard game, it will be a hard game and we have to give our best to win this game. Allora, cosa ti aspetti dall'atmosfera? Sarà unica, anche del fatto che non ci sono i vostri tifosi. Che cosa pensi tu e anche la squadra del fatto che non ci saranno i tifosi? Ovviamente è difficile giocare senza i nostri tifosi, però sono sempre con noi, ci spingono sempre anche se non ci sono proprio lì, che è qui. Dobbiamo lasciare tutto sul campo, tutto contro i Rangers e per me i tifosi sono qua o in Italia sono sempre nei nostri cuori. It's okay, other question for Anguissa? Calcio Napoli 24. Ciao Frank, volevo chiederti se personalmente ti senti nel miglior momento della tua carriera e se è anche una piccola rivincita nei confronti magari della Premier che non ha creduto in te, fortunatamente aggiungo io, e ti ha fatto arrivare qui a Napoli. Grazie. See, the question was about personally, do you think this is the best moment of your career, especially being at other clubs or in other leagues where maybe they felt like they haven't believed in you as much? Io non lo so se questo è il momento più bello della mia carriera. Per essere giocatore è importante credere e migliorare ogni giorno. Io non posso dire che è il momento più bello della mia carriera. In football e in calcio tutto può succedere. Ok, grazie. Grazie Frank. Prego. Ciao, grazie. Erano queste le parole di Frank Zambò Anguissa. Leggiamo anche qualcuno dei vostri messaggi. Chiaramente il Napoli, è vero, questa sera ha non un match point ma un bel set point, questo sì, per trovare la qualificazione al prossimo stadio della Champions League, per trovare la qualificazione agli ottavi. Chiaramente vincendo questa sera in Scozia basterebbe poi con Ajax fare 4 punti, quindi una vittoria e un pareggio, e il Napoli avrebbe automaticamente l'accesso agli ottavi di Champions League. Quindi mai come oggi è fondamentale trovare la vittoria. Avete ragione, però non sarà facile perché l'avversario è uno di quelli imprevedibili, vero, ha mancato qualche appuntamento fondamentale, diciamo così,
in stagione fino a questo momento, ha perso l'Old Firm, il derby contro il Celtic di Glasgow, anzi come dice il nostro Torre Falanga in malo modo, ha trovato una sconfitta all'esordio contro l'Ajax nella prima gara del girone di Champions League, ma non per questo, ragazzi, è da sottovalutare, e magari dopo, sempre grazie al contributo dei nostri Manuel Guardasole e Claudio Russo, sapremo dirvi qualcosa in più anche non solo sulla probabile formazione, ma sull'atteggiamento che gli avversari avranno contro il Napoli. Mattias Conte, domandiamo al nostro inviato se ha avuto il piacere di provare il piatto tipico scozzese. Lo faremo più tardi, se non altro sicuramente saprà dirci qualcosa in più, anche perché il prossimo collegamento sarà a margine del consueto pranzo UEFA, che è tornato anche il Napoli a fare in occasione della gara contro il Liverpool. Voglio leggere anche una battuta del nostro Alevis. Possiamo fare, Emanuele, questo, diciamo, ogni puntata leggiamo la battuta del giorno. Alevis scrive, chiaramente scherzando: stasera Lozano sarà decisivo. Il riferimento è al povero Ciuchi, che non sarà della gara perché, come ben sapete, non è stato nemmeno convocato dopo essere stato colpito da un attacco influenzale. Il riferimento è a un Ciuchi che forse, secondo il nostro Alevis, non è particolarmente in condizione. Credo che in questo Napoli ad oggi Lozano possa starci assolutamente, e che possa beneficiare anche lui nel medio termine di quello che è il lavoro di Luciano Spalletti, che magari potrebbe preferire Politano in certi frangenti, però fino a questo momento ha dimostrato in ogni caso a bocce ferme di puntare molto sul messicano, sulla sua capacità di strappo, sulla sua abilità nel raggiungere il fondo. D'altronde grazie a lui, anche se poi si può valorizzare un fondamentale come il colpo di testa dello stesso Victor Osimhen. Corriere dello Sport, voglio leggere questo passaggio su Sten Lobotka, molto interessante. Andiamo un attimo al touch, Emanuele, poi sentiamo anche gli altri contributi. Perché Lobotka, secondo il Corriere dello Sport, fa la differenza per Spalletti con 7 kg in meno. Questa non la sapevo. Mi è sembrato che il centrocampista slovacco abbia trovato una certa cura dimagrante, e va bene, ma addirittura che avesse 7 kg in più, e quindi sfido chiunque a dire che Gattuso sbagliava. Se Lobotka all'epoca aveva 7 kg in più, ma mi spiegate come Gennaro Gattuso poteva puntare su di lui per il centrocampo? Chiaro che andarsi a puntare sullo stesso Diego Demme. Poi magari le ragioni vanno sempre un po' a compenetrarsi. Da un lato forse il calciatore non sentiva tanta fiducia, e quindi, non sentendo tanta fiducia, forse poi correva il rischio di andare a lasciare qualcosina quando si trattava di sostenere una dieta equilibrata, e dall'altro lato Gattuso, vedendo un atteggiamento del genere, poi preferiva puntare su chi aveva innanzitutto chiesto lui, come lo stesso Diego Demme, perché ricordiamo, all'epoca arrivarono entrambi contemporaneamente. Da un lato Lobotka, comprato, valutato, possiamo dire, dal Napoli, dallo scouting, da Micheli, dallo stesso Giuntoli, sponsorizzato da Marek Hamsik, e dall'altro Gattuso invece fece una richiesta molto specifica, invitando la società a puntare sullo stesso Diego Demme, col risultato che oggi lo slovacco è praticamente il faro del centrocampo di questo Napoli, mentre Diego Demme è scivolato via via nelle retrovie, chiaramente considerando quello che è stato un brutto infortunio, del quale gli auguriamo di liberarsi prestissimo. Siamo pronti per ascoltare Van Bronckhorst, Emanuele? Ci siamo? E allora, prima di collegarci di nuovo con i nostri inviati, ascoltiamo un sunto tagliato sempre dal nostro Claudio Russo, Manuel? Sì, sempre dal nostro Claudio Russo, che praticamente, insomma, fa tutto. Ringraziando il nostro Emanuele Bernardo, ascoltiamo anche le parole del tecnico dei Ranger. Come stai dopo le due ultime partite che avete perso? Stiamo bene, abbiamo avuto 2 giorni di allenamento di più che normale e non vediamo l'ora di giocare. No, John is not available. Le notizie per quanto riguarda la squadra per domani: c'è John McLaughlin, il portiere, lui non è disponibile, è stato infortunato dopo l'ultima partita, non gioca, però le altre sì.
Nelle ultime partite avete subito i gol nel calcio di punizioni, è qualcosa che avete lavorato molto in allenamento, ma per forza vogliamo migliorarci in tutti i sensi. Abbiamo perso contro Ajax in questo senso e speriamo non farlo di nuovo. Per quanto riguarda Al McGregor, l'altro portiere che giocherà domani, niente ha cambiato per lui, ha fatto soltanto dal fatto che non gioca cada settimana, ogni settimana. Però è la stessa persona, lui ha molta esperienza e io non ho dubbi per quanto riguarda lui che giocherà. Stiamo parlando di Alfredo Morelos che non aveva giocato nelle ultime partite. Lui sta facendo meglio nel senso di mentalità ma anche fisicamente. Lui si allena bene, ovviamente per lui era molto difficile non giocare contro PSE, però adesso è molto più focalizzato. Una squadra come società come Glasgow Rangers non è mai accettabile perdere. Sì, però 2 settimane fa ci siamo qualificati per la Champions, tutto era possibile e buono. E dopo 2 sconfitte adesso stiamo dicendo che tutto è andato male. Io non cambio la mia filosofia. Noi non abbiamo giocato bene nelle ultime partite, però sappiamo che dobbiamo cambiare. Abbiamo giocato contro 2 grandi squadre, però negli ultimi 12 anni non siamo stati a questo livello. Per forza è difficile per noi. Sì, è facile andare a giocare in Ajax con 10 difensori, però così non ci miglioriamo. Vogliamo imparare contro Napoli, sì, è una grande squadra, però adesso le opportunità per noi giocando a casa davanti ai nostri tifosi. Noi vogliamo vincere e sappiamo che non è mai accettabile perdere. Canale 21, Trota, salve. Il Napoli viene qui senza Osimhen e Lozano. Che tipo di Napoli pensa di trovare nella sfida di domani? Un Napoli differente rispetto alla partita fatta con Liverpool? Osimhen ovviamente è un giocatore molto fisico ma anche grandissimo, però ci sono altri diversi attaccanti che ci hanno. Simeone è molto diverso, anche diverse caratteristiche. Lozano non gioca sempre, però io lo conosco molto bene dal PSV, lui è molto rapido. Però sappiamo che il Napoli è più dei 2 giocatori, è una squadra molto difficile, molto forte, sono primi in classifica in Serie A, però siamo ben preparati. Mister, ciao 24 Russo, le chiedo come si ferma un giocatore come Khvicha Kvaratskhelia dopo il debutto contro il Liverpool in Champions League che lei sicuramente avrà visto e cosa pensa di Luciano Spalletti? Credo che non vi siate mai affrontati né quando lei era giocatore né chiaramente da allenatore. Grazie. How are you planning to stop a player like Kvaratskhelia? Si dico bene. It's a difficult name, eh? Yeah. I know. We're struggling as well with my staff to put his name. Scusate, who has started the season really well, and also what your thoughts about Spalletti, a player that you've never, somebody who've never played against as a player or also managed against. And the left winger, you know, with the difficult name. Ovviamente è un grande allenatore, io mi piace molto come gioca le sue squadre, è molto impressivo. Per quanto riguarda Kvaratskhelia, lui è molto forte e rapido anche, è un giocatore con cui dobbiamo concentrarci molto, lui è un giocatore speciale. E per quanto riguarda Tavian, il giocatore, lui era infortunato, però è molto importante per lui. Sì, lui sta meglio, aveva giocato tante partite in fila, però una settimana di pausa lo aiuta molto. Lui è molto importante per noi per quanto riguarda la qualità e lui starà bene e sarà meglio nel campo domani. La vostra filosofia nelle ultime 2 partite, cosa è successo? È un problema con i giocatori? No, assolutamente no. Le ultime partite il livello dove siamo arrivati non era dove dobbiamo essere. Contro Ajax è una grande differenza di livello,
però io devo dire che 6 o 7 giocatori non sono arrivati al livello che è necessario. Se non giochiamo a questo livello, come abbiamo visto nelle altre grandi squadre nella Champions, si può perdere. Questa è la Champions e domani dobbiamo giocare meglio come una squadra. Abbiamo provato bene e abbiamo tanta esperienza, ci sentiamo bene e vediamo tutto domani sul campo alle 8. There's a time to perform, and that's tomorrow starting at 8 o'clock. Andre? Quanto è stato difficile per la squadra nelle ultime 2 o 3 settimane? La risposta sì, è stata molto difficile e ovviamente non abbiamo giocato il weekend purtroppo perché vogliamo migliorarci e vogliamo giocare ogni settimana, però succede nel calcio e vediamo che succede. Quanto è importante migliorarsi dopo aver perso, dopo il fatto che Napoli ha cominciato la stagione bene e ha battuto Liverpool 4-0. Sì, abbiamo capito molto bene che Champions League è molto difficile, però vogliamo cominciare bene come ha fatto il Napoli nel campionato e anche nella Champions. Dobbiamo giocare al meglio, però qui abbiamo tutti i tifosi davanti a noi. Pensiamo positivo e speriamo migliorare soprattutto nelle partite a casa. Tu, Steven, hai molta esperienza nella Champions League. Quanto è importante? La risposta, siamo una brava squadra, tutti insieme abbiamo molta esperienza. Se vediamo le ultime 2 stagioni in Europa, sappiamo quanto è difficile giocare contro il Napoli, però noi capiamo perfettamente che non è accettabile giocare con i Rangers e perdere. Però andiamo di nuovo e andiamo meglio e siamo una brava squadra noi. Cosa ti ha comunicato il mister dopo aver perso due partite di fila? Noi sappiamo che dobbiamo migliorarci. Perdere, stiamo subendo gol facili dai calci di punizione come abbiamo fatto contro il Celtic, però adesso non è il tempo di pensare, è il tempo di giocare e siamo determinati a migliorarci. Cosa pensate come una squadra dopo aver perso la prima partita? Non cambia molto, noi sappiamo quanto è difficile arrivare nella Champions, noi vogliamo divertirci, è sempre difficile giocare contro queste grandi squadre, però noi crediamo in noi stessi. Tutte le partite sono difficili, però è importante che vinciamo le partite a casa. Sì. Ovviamente non è normale qui perdere così tante partite. La risposta, noi non vediamo l'ora, stiamo allenando molto bene, c'è grande intensità nell'allenamento, noi vogliamo vincere, sappiamo che è una bella squadra con chi giochiamo, però noi abbiamo i tifosi qua e loro amano il Champions e vogliamo vincere. Claudio Russo, Calciopoli 24. Steven, volevo sapere cosa pensi del centrocampo del Napoli, se in quella zona che magari contro Anghissalo, Botka e Zielinski possa essere il fulcro del match. E un'altra curiosità, tu sei quello che ha più esperienza in Champions, eri in campo anche 12 anni fa nell'ultima partita in casa, se nel gruppo magari può giocare può essere negativa magari la pressione di dover fare per forza il risultato avendo perso la prima partita. Grazie. The first part of the question was that you're going to be playing against some really good midfielders in Zabotsky and Zielinski in the middle of the park. How are you going to be able to deal with that? And also, since it's been 10 years since you last played in the Champions League, how do you think your experience is going to help? Ovviamente sappiamo molto della qualità del Napoli, abbiamo analizzato tutti i giocatori e per quanto riguarda la mia esperienza non è soltanto io che ho l'esperienza, abbiamo un'esperienza come una squadra, come abbiamo fatto l'anno scorso nell'Europa League. È molto importante tenere la palla, se no potrebbe essere una notte lunga, però abbiamo lavorato molto difficile per essere qui. Buonasera, Luigi Giordano, Pianeta Napoli. Con la sua nazionale, l'Irlanda del Nord, avete fermato sul pareggio l'Italia in casa del capitano del Napoli Di Lorenzo. Quanto è difficile tatticamente giocare contro le squadre italiane?
Obviously, with your experience of playing with Northern Ireland, you've played against an Italian team. How difficult is to play against tactically Italian teams? How difficult is it to play tactically against Italian teams? You know the quality, the experience that Ovviamente le squadre italiane e anche la nazionale è famoso per la tattica, però è vero che anche io ho giocato recentemente contro l'Italia, però anche come allenatore ci sono tanti giocatori di livello internazionale e a questo livello è molto importante che giochiamo bene. Dopo l'ultima partita nella Champions, il mister ha detto che è impossibile giocare a questo livello senza i soldi. La risposta, io non ho mai visto l'intervista, però lui riferiva al fatto che per vincere la Champions bisogna avere tanti soldi. Noi sappiamo molto bene che questo livello è molto duro, però noi sappiamo anche che l'anno scorso abbiamo dimostrato tutto che siamo capaci di fare. Purtroppo non abbiamo vinto, però abbiamo giocato molto bene e speriamo vincere domani. Le parole dei protagonisti dei Ranger qui in diretta, o meglio, nel sunto, qui in diretta nel pomeriggio. Questa mattina abbiamo proposto un sunto delle parole appunto dei protagonisti, così come parole interessanti sono state quelle di Lorenzo Insigne in una intervista che chiaramente potrete andare a leggere nella sua interezza su calcionapoli24.it e vi invito a farlo. Vi leggo solo i titoli, intanto che non settiamo il collegamento per ritornare a Glasgow, caro Tore Falanga. Insigne, non mi pento della scelta Toronto, se andrò via tornerò a Napoli. Sapevo dell'addio di Koulibaly, poi c'è un rimpianto e immaginate ovviamente quale possa essere, e un messaggio di testa a Giovanni Di Lorenzo, quello che ha raccolto l'eredità, la fascia di capitano lasciata per un attimo vacante da Lorenzo Insigne, che come ormai tutti ben sapete è un calciatore della MLS che ha attraversato nell'ultimo periodo un momento difficile e al quale va ovviamente un grande abbraccio da tutta la famiglia di Calcionapoli 24. Siamo pronti per ritornare a Glasgow ed eccoci qui all'esterno di Ibrox, se non vado errato. Sì, eccoci qui, c'è il nostro Claudio Russo. Ciao Claudio! Allora, stiamo provando a settare un attimo l'audio. Scusami Claudio se ti interrompo. Scusami Claudio se ti interrompo, stiamo un attimo provando a settare l'audio. CN24 Live, ragazzi, si chiama così proprio per questo, è tutto qui in diretta davanti ai vostri occhi. Leggo appunto qualcuno anche dei vostri messaggi in attesa di completare il collegamento con il nostro Claudio Russo. Rieccoci Claudio, ci sei? No, sta provando a settare in questo momento la telecamera, il nostro Claudio Russo, vediamo se... Mi sentite? Mi sentite? Adesso sì, rieccoti Claudio, buongiorno. Allora, buongiorno te Vincenzo, diciamo problemi anche legati alle condizioni atmosferiche perché c'è un forte vento, qui siamo un po' più riparati chiaramente e allora ne capiremo un po' di più anche nelle prossime ore, perché vedendo qui ad Ibrox ci hanno detto che le strade attorno allo stadio qui dei Rangers di Glasgow si riempiranno di tifosi, allora quindi noi stiamo provando a immaginare un po' con Manuel Guardasole che ho sguinzagliato qui all'esterno di Ibrox per alcune curiosità, chiaramente la possibilità di attraversare la marea dei tifosi Gers in vista del match, un po' del prepartita. Stiamo studiando qualcosa di curioso. Ti posso dire che alle nostre spalle ci sono non soltanto gli uffici dei Rangers di Glasgow, ma c'è anche il ristorante dove si terrà il pranzo UEFA, un ristorante curiosità con delle vetrate che danno proprio sul campo, come a dire si crea il miglior proscenio in vista del match di stasera che si giocherà alle 8 scozzesi alle 21 italiane. Claudio, sappiamo già qualcosa sui protagonisti che parteciperanno al pranzo. Ti chiedo se è intravista già qualche macchina di cortesia che possa trasportare la dirigenza di una delle due squadre. Allora per il momento no Vincenzo, per il momento no, ti posso dire che non c'è il presidente chiaramente Aurelio De Laurentiis. Ieri in sala stampa c'era il direttore sportivo Cristiano Giuntoli che ha seguito tutta la conferenza di Luciano Spalletti e di Frank Anghissà esattamente a pochi posti dalla nostra postazione, dovrebbe esserci lui. Non abbiamo visto altri dirigenti in questo momento, però è chiaro che non appena dovessimo avere delle immagini dell'arrivo delle dirigenze di Napoli e di Rangers, chiaramente faremo in modo di pubblicarle al più presto su calcionapoli24.it.
capito insomma che l'UEFA ha fatto una piccola gaffe nel vietare, diciamo così, la trasferta ai tifosi del Napoli, ha scelto il male minore per non scontentare nessuno, ha finito con lo scontentare forse la parte più debole tra virgolette. Ti chiedo se poi ieri sera hai avuto modo di incontrare altri tifosi del Napoli questa mattina, se almeno ecco, sono riusciti a far valere le proprie ragioni, quali sono stati i loro commenti, le loro sensazioni. Guarda Vincenzo, non ne abbiamo incontrati tantissimi perché chiaramente quelli lì che erano già partiti anche non da Napoli ma anche da Londra, come i 3 ragazzi che abbiamo incontrato ieri in diretta, chiaramente non sono venuti per chiedere il rimborso dell'aereo e chiaramente anche dei biglietti del match. Non ne abbiamo incontrati tantissimi, quei pochi che abbiamo incontrato, la mia speranza personale, ma credo anche quella di tutti, è che possano riuscire a trovare un biglietto last minute. Ieri parlavamo con alcuni tifosi dei Rangers che stavano organizzando la coreografia stasera in una curva alla bandiera Union Jack, e chiaramente nel frattempo il Napoli è arrivato, mi informa Manuel Guardasole, è arrivato al pranzo da un'altra entrata evidentemente, e chiaramente ti dicevo, per concludere, la speranza, diceva questo tifoso dei Rangers, che non aveva presa bene la decisione di evitare la trasferta dei tifosi del Napoli, e ovviamente per par condicio anche quella lì dei tifosi scozzesi al Maradona, e ci aveva fatto vedere lo spicchio di tifosi, 600 posti circa. È chiaro che l'idea di non poter ospitare i tifosi con così poco preavviso ha scontentato davvero tutti. C'è un nostro telespettatore, si chiama Hidden News, ti fa i complimenti per il bellissimo video da dentro lo stadio che chiaramente insomma, del quale hanno potuto fruire i nostri telespettatori. Se non ci sono altri aggiornamenti, Claudio, anche per quanto riguarda, non lo so, probabili formazioni o dimmi tu, ti salutiamo. Guarda, per le probabili formazioni già prima Manuel ne parlava, esatto. Ci sono 2 dubbi per Spalletti e per Giovanni Van Bronckhorst. Perché? Perché Van Bronckhorst potrebbe anche schierare Morelos al centro dell'attacco e non Antonio Ciolac, mentre per quanto riguarda il Napoli l'unico dubbio è quello tra Mario Rui e Mattias Olivera sulla fascia sinistra, fermo restando che sono confermati Meret, Di Lorenzo, Rachmani, Kim, Lobotka, Anghissa e Zelinski a centrocampo, così come Kvaratskhelia, Politano e Simeone in attacco. Curiosità che potete vedere anche sempre su YouTube, Vincenzo, per quanto riguarda la rassegna stampa, gli stessi giornalisti scozzesi hanno focalizzato la loro attenzione proprio su Kvaratskhelia e sulla battuta che ha fatto proprio Giovanni Van Bronckhorst a nostra precisa domanda sulla pronuncia dell'attaccante georgiano. E allora, grazie e complimenti per il lavoro che state facendo e che chiaramente continuerete a fare fino al post partita e oltre. Per il momento buon lavoro ragazzi, grazie. A voi, buona giornata, a dopo. Grazie, salutiamo e ringraziamo Claudio Russo e Manuel Guardasole, i nostri inviati d'eccezione ai quali ho girato, ci tenevo, i vostri complimenti. C'erano anche altri messaggi che dovevo leggere, me li sono praticamente appuntati. Ringraziamo il nostro Raffa Pio Balzano per l'obolo con il quale ha deciso di omaggiarci anche quest'oggi qui a Calcio Napoli 24 Live. Altre domande, altri commenti che volevo andare a leggere. Tore Falanga dice: ma io vi scrivo la pronuncia per voi, non per fare il bacchettone, ma la pronuncia inglese è diversa da quella americana. Tore, ma ci conosciamo ormai da anni, ma figuriamoci se ci offendiamo, anzi ci fa tanto piacere che tu ci dica la pronuncia inglese. Il problema è che noi, vedendo, sai, serie americane in originale su Netflix, poi ci si azzecca, ecco, quella pronuncia cafona americana, ed è bello anche poi con te confrontarci su questo aspetto. Un'altra cosa che volevo dirvi, che ci tenevo a dirvi, è evitare, ecco, appunto quelle che possono essere speculazioni su Insigne. Abbiamo deciso di non come dire, andare ad affrontare l'argomento. Si tratta di questioni familiari, private. Fate come noi, inviate evidentemente il vostro abbraccio, il vostro sostegno al capitano, ex capitano del Napoli, ma che chiaramente resta nel cuore di tutti noi.
Ultime domande, quali erano? Ah sì, i complimenti a Claudio, i complimenti a Claudio che per qualcuno è in versione mimo. Perché versione mimo, Emanuele? Non l'ho capita, per la gestualità che stava facendo poco prima di... Ah, giustamente era senza audio, giustamente era senza audio. E allora, volevo leggere anche quelle che sono le designazioni per il prossimo Milan-Napoli. Ci sarà Mariani a dirigere il big match, il Sunday night tra rossoneri e azzurri. Mariani, Predi e Berti sui assistenti, quarto uomo Dionisi, al VAR ci sarà Irrati, assistente VAR Giallatini. Sappiamo già che mai come questa settimana l'attenzione, dopo i fatti di Salernitana, di Juventus Salernitana, sarà tutta per la classe arbitrale, e in genere quando ci sono toni così esasperati poi possono arrivare ulteriori elementi di discussione, quindi non mancheremo, siamo certi, non mancherete nemmeno voi. Ed è con quest'ultima informazione, con quest'ultimo aggiornamento che si conclude Calcio Napoli 24 Live quest'oggi. Ringraziamenti, oltre che per Manuele e Claudio collegati da Glasgow, vanno anche a tutta la redazione di Calcio Napoli 24, al nostro regista Emanuele Bernardo e infine a voi che ci avete seguito anche quest'oggi. Un saluto infine da Vincenzo Credendino, buon proseguimento di giornata.